Pippo Inzaghi Pippo Inzaghi non esiste, è nella palla che rotola in porta, da vent'anni Da vent'anni è un fantasma che compare in aria, da vent'anni E speriamo che sia lì, anche per i prossimi vent'anni 4-1 Pippo Mio, campioni vai, 4-1 Il Milan si abbraccia, il Milan è campione del mondo Inzaghi, Inzaghi deve essere portieri, Inzaghi lo supera, lo porta a voto Inzaghi perde l'equilibrio, storia di su di lui Ancora Inzaghi, il tiro Inzaghi, in regola, in regola Inzaghi fa il passire San Siro Rocki, free Inzaghi Passione straordinaria del Milan Arriva il gol del Milan, il gol del 1-0 Il gol di Pippo Inzaghi Che ne palla lui costa Dove ancora salire, bolle, contra, bravissimo a destra Contra, cerca attraversone Trava il palo, super! Pippo Inzaghi, 3-1 21 minuti Inter, 1 Milan, 3 Pancaro sulla sinistra Il cross di Pancaro Inzaghi, di testa Segna, pallone sotto la traversa Fischia l'arbitro Prova, Pirlo! Milan in vantaggio! Quanto accadenza! 44esimo, è stato Inzaghi Probabilmente a sfiorare il pallone 44esimo Il Milan ha sbloccato il risultato Qui ha la tenere E va in vantaggio Nella finale di Coppa di Campioni Stop, palleggio e palle rete Tra Buffon, Montero e Ferrara Ridotti a statue di sale Pirlo In profondità c'è caduto lo scatto di Inzaghi La calcio di Inzaghi Inzaghi Salta Buffon Super! Pippo Inzaghi Pippo Inzaghi Un bel Bellissimo Soprattutto per il primo campo Qui ha il maestro Protezione della palla E gira sotto le gambe di Buffon Un signor gol Sempre pronto a trasformare in oro ogni pallone Sul derby Il sigillo del predatore Filippo Inzaghi Buonera Palla ancora per Cacà E via Cacà Il traversone di Cacà Super! Pippo Inzaghi Poi e poi Il Milan passa Nonno gol In 5 partite per Inzaghi 99esimo gol ufficiale Con la maglia del Milan Il Milan sta vincendo di misura Sul campo del Bayern Ma bisogna chiudere il match L'assist di Sedorf è da sogno Per il sigillo definitivo di Pippo Inzaghi Set off di Cacà Inzaghi Posizione regolari Inzaghi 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 Pippo Inzaghi 2-0 2-0 Posizione perfetta E Inzaghi Lino sbaglia Più E Inzaghi Pippo